Eccoci qua Alessio, facciamo questa cosa fantastica E ci divertiamo da morire Ok, Alessio sai cosa devi fare? Io salto con te e ci andiamo a divertire, ok Alessio? L'altra mano? Ok, un bacio Oh, no! Oh, no! Oh, no! Oh, no! Si ambo, te las desapasta Bionda non la bevo, sai, ce l'hai scritto che la vita non ti viene come vuoi Ma è la tua, per me è speciale, se ti può bastare Sai che se hai voglia di ballare, uno pronto qui ce l'hai Balliamo sul mondo, va bene qualsiasi musica Carriamo ballando, il suo mondo lo sai, si scivola Facciamo un pandango, là sotto qualcuno riderà Balliamo sul mondo Non ti offro grandi cose, però quelle lì le avrai niente Case nel futuro, le certezze, forse guai Ma se dall'Atlantide all'Everest non c'è posto per noi Guido io, in questo tango, ci facciamo posto, dai Balliamo sul mondo Mi porto le scarpe da tetà Cadremo ballando Però il mondo non si fermerà Facciamo un pandango Là sotto qualcuno fischierà Balliamo sul mondo Andiamo, avviciniamoci che l'ora rientra Wow Alessio Grande Grande Alessio Grande Fantastico Un bacio Alessio Bravo Alessio Rilassati Mi scolpa un po' è nato però Aspetta, tira con gli occhialini Tira con gli occhialini Ok, faccio anche un video Ciao Gruppo Ciao E anche io ci voglio venire Ciao Anche io ci voglio venire Grazie Gianluca Alessio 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 Gianluca Gialdi Ale C'è Virginia Tutti qua, si vede tutto, si vede, ok, alla prossima, ciao! Aspetta, aspetta, riprendiamo il... Ma tu sei riuscito a farlo? Riprendi un attimo? Vai! Ah, ecco, questo era così, e poi... Cosa? Così? No, si è spento! No, vabbè, riprende lo stesso. Ok. Non vedo niente. Sì, ma guarda, non si vede niente. Vediamo, guarda.